Una storia dalla trama simile la possiamo trovare anche in Sardegna, in Barbagia. Da oltre 6 generazioni un cognome solo realizza manufatti unici. Enormi mantici soffiano sui carboni delle fornaci, in modo da dare a chiunque la possibilità di indossare qualcosa di speciale. Ci troviamo a Tarros, antica città fenicia a pochi chilometri da Oristano. È qui che più di 2500 anni fa si producevano i gioielli degli ori per tutto il Mediterraneo. Ancora oggi queste antiche tecniche vengono utilizzate dagli orafi sardi e ci permettono di fare apprezzare ai nostri visitatori l'antica millenaria arte orafa sarda. Anticamente l'oro si usava negli ornamenti per il culto del sole, poi con le ere si è passato a utilizzarlo per ogni religione fino ad arrivare alla religione cristiana. Basta pensare che le fedi nuziali sono fatte con l'oro, quindi accompagna ogni momento della vita. In Sardegna abbiamo conservato questo simbolismo apotropaico dei gioielli. La Sardegna non era ricca di miniere di pietre preziose. Questo ha aiutato con la varietà dei gioielli, perché il committente portava all'orafo delle conchiglie, delle zanne di cinghiale, dei denti, dei coralli, e quindi si focalizzava più sul significato, sull'iconografia del gioiello, piuttosto che sull'importanza delle pietre preziose. E questo ha fatto sì che ogni filigranista era capace di incastonare qualsiasi cosa. Addirittura facevamo dei reliquiari dove all'interno si mettevano delle preghiere ritagliate e a volte qualcuno ritagliava pure delle scritte con all'interno i propri peccati. Ho la fortuna di essere la 6ª generazione di un'antica famiglia di orafi. Questo mi ha permesso di conoscere la storia e la simbologia di tutti i periodi fondamentali del gioiello sardo, però mi ha dato anche la responsabilità di rispettarlo. Quindi nella produzione della mia famiglia di gioielli abbiamo cercato di salvare dall'oblio tante tipologie e di non variare questi modelli, di apprezzarne la bellezza e di spiegarla. E alla fine questo ha ripagato, perché siamo riusciti a trasmettere questa passione ai nostri visitatori. Se dovessimo usare una locuzione tipicamente umanistica, potremmo dire homo faber, colui che fa, che usa le mani, l'artigiano, e che tramanda il suo sapere di generazione in generazione, di padre in figlio, di maestro in discepolo, colui che però ha appreso questa sapienza a sua volta dai suoi avi.